Allora, cari ragazzi, cari amici, cari colleghi, v'ho nominato un po' a tutti Voglio farvi presente un problema mio personale che sto subendo in questi giorni Allora, sono parecchi parecchi giorni che l'unica cosa che scorre sulla mia home di Facebook E l'unica cosa che sento parlare in giro anche al bar la sera quando non ho voglia di sentire un cazzo di nessuno E' la Dark Polo Gang La Dark Polo Gang Allora, qui c'è un problema La Dark Polo Gang Punto 1 Chi cazzo è la Dark Polo Gang? Ok Punto 1 risolto, quindi penso che siamo levati in peso Ma punto 2, no? Mi hanno detto, sentite la Dark Polo La DPG Sentite la DPG Mi hanno detto Sentita sta cazzo di DPG Mi hanno detto Che figa Te fa fomentare Dagli Vado su YouTube e scrivo DP DP D DPG DP Dark Polo DPG Nanaggia Arcazzo DPG E ho preso la prima canzone che mi è capitata La canzone in questione che mi è capitata è Sportswear Vedo, prodotto by Sleek Luke Vaffa, figo Sleek Luke Fio di Duke Montana Insomma, bit ignoranti Sleek Luke lo conoscevo già in precedenza Parte la canzone Una merda Una canzone De merda Allora, io mi chiedo, no? Ma voi, con questa idea Voglio fare rapper Voglio diventare un rapper Che sapete il cazzo del rap E della cultura da cui proviene il rap Tralasciando il fatto che comunque è un evolversi il rap Noi siamo partiti dall'anno 80 Da prima ancora Con rap underground, old school E siamo arrivati fino ad evolverci Ad un rap Trap, new style, new school Roba comunque che spegne E figa lo stesso La faccio pure io Però La regola del rapper Andare a tempo Sperare di dire qualcosa con senso Chiudere le rime Tre basi fondamentali Per fare il rapper amatoriale Andare a tempo Seguire la musica E E Chiudere le rime Cioè E dire testi con qualcosa di sensato E chiudere le rime Bene Nessuna dei tre È stata seguita dalla Dark Polo Gang E sta cosa Mi fa preoccupare Perché vedo i numeri su YouTube Numeri esaltanti La gente 777 su ogni cosa Baci in bocca come avviosi Pronto Cioè State messi male, regà Messi male Vabbè poi io non so Nessuno per giudicare i gusti vostri Però cazzo regà Dai Minimo dei cervello Quando ascoltate la musica Non c'è più speranza Per gente come voi Vaffanculo Nessuno per giudicare i gusti vostri